schifo wow questo è un no tat pensavo una roba per i tatuaggi invece no una roba per i tatuaggi vedi mi esprimo sempre con grande proprietà di linguaggio stay tat vabbè cambiamo lo sfondo cambiamolo un po alberelli montagna un drone piantine o questo che mi è proprio estivo che mi dà tutta questa voglia di andare in spiaggia a prendere del sole cosa che non farò perché mi brucio nel tempo record di mezzo secondo quindi facciamo un nuovo titolo infine lasciare lo sì io sì che o lo sì che proviamo a fare un titolo e un testo questa volta che abbiano uno pseudo senso quindi ci metterò una quindicina di giorni più o meno portate pazienza insomma si arriva sempre a un punto noi ok quattro parole noi un verbo dai mettiamo un verbo noi dare noi parlare qua mettiamo un avverbio noi parlare spesso e qua mettiamo vediamo cosa mi da gerente noi parlare spesso dentro stanco sebbene pregare bosco bene spesi gli prima noi parlare spesso mettiamo semmo mettiamo un sostantivo viado fave noi parlare spesso magari mettiamo una roba noi parlare spesso da tritata mettiamo molto noi parlare spesso sempre lontano ieri domani oggi fuori alpino dopo ambra ieri vicino noi parlare spesso forte cacchio era bello forte noi parlare spesso spesso noi parlare spesso molto noi parlare spesso fuori prima malto merio sopra sterna sopra dopo da andare più piano ragazzi perché vicino parlare spesso vicino c'era ma noi parlare spesso poco invece di molto mettiamo poco noi parlare spesso poco che è un controseso quindi ci sta va bene cercare di fare il testo va bene cercare di fare un testo che ha un po di senso ma non troppo generiamo noi parlare spesso poco noi parlare spesso poco e provocare mettiamo un sostantivo oltremare e provocare blu oltremare e provocare mettiamo tutto e provocare modico rompere ancorché e provocare tale tale luce ingola ieri sempre allora sempre lo teniamo cambiamo provocare allora noi parlare spesso poco e mettiamo un altro verbo e piangere sempre e piangere sempre trofeo chi che sia trofeo no cambiamolo le chi che sia discendente prima chi che sia s poco davanti nuziale altrimenti noi parlare spesso poco e piangere sempre altrimenti altrimenti verbo altrimenti accompagnare altrimenti annunciare spingere armare parere altrimenti concedere stabilire costituire preparare studiare proporre spiegare altrimenti chiamare stare ricevere facciamo tutto mettiamo un verbo tipo bere tequila vediamo se becchiamo bere confessare tequila invitare esprimere fuggire limitare fornire presto presto tequila poteva essere carino dopo tequila anche dopo tequila altrui noi tequila il tequila ma volevo un verbo ho detto verbo ma allora azzera verbo niente sono non so se sono io devo fare nuova parola magari costringere comprare tequila compriamo la resta tequila noi parlare spesso poco e piangere sempre comprare tequila mettiamo una congiunzione qua un e azzera azzera congiunzioni comprare tequila allorché allorché dentro allorché dentro allorché allorché aiuto allorché comprare tequila papaya allorché mettiamo un verbo qua allorché decidere tu allora cambiamo invece di allorché sempre decidere tu noi parlare spesso poco e piangere sempre comprare tequila sempre decidere tu mettiamo un aggettivo ancorché ancorché dai adesso gli era barbaro nocivo era barbaro prendere mettiamo un aggettivo qua riferito a tu musicale inadatto grosso lo insultiamo un po' costui sempre decidere tu grosso pezzo di simpatia mettiamo grosso sostantivo un aggettivo grosso passero grosso versatile grosso morboso grosso oro grosso stupendo grosso maiale no è un po' troppo dai grosso rubixantina grosso ocra grosso pacato grosso lappola grosso bmx grosso tenera pizzicante via gli aggettivi grosso grosso escaparatto grosso escaparatto qua un aggettivo serbo serbo rasato sempre serbo tenera modico grosso scaparatto ottuso eh ci stava eh però ostico lindo tacito obeso lasco dolce eroico alto unto grosso e scaparatto unto noi parlare spesso poco e piangere sempre comprare tequila sempre decidere tu grosso scaparatto unto ora bistro egli allora qua mettiamo qua cambiamo a caso no no sostituto procuratore no qualcosa no egli no infine no no noi parlare spesso poco lieve gli stilo noi parlare spesso poco senza te senza te freeride senza te spesso abbiamo già detto senza te domani no no noi parlare spesso poco senza te domani noi parlare spesso poco senza te domani le valeriana compiere dopo il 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 vicimi il molto il sebbene gaviale scherzare ah cambiamo pertanto mi piace qua mettiamo mettiamo un avverbio avverbio non vuoi ti fa schifo vabbè ti fa schifo che metto un avverbio e non lo vuole mettere va bene va bene noi pertanto senza te domani noi pertanto allora cosa mettiamo noi pertanto mettiamo un altro verbo ferire noi pertanto tenere aggettivo tenere noioso noi pertanto tenere ottenere quattro nostro invece di tenere se metto verbo me lo caghi noi pertanto vincere cercare tacere dire noi pertanto dire invece di matto mettiamo sostantivo lo pertanto dire ciprea bastreghe amilasi uova gabbiano olofano olofano marrone carcadè limoni pistide noi pertanto dire pistide mettiamo un pronome qua pronome pronome è questa ce ne ti sembra lui noi pertanto dire pistide lui normale lui prima annunciare lui prima differente lui prima differente ah se fosse un tu allora qua azzeriamo azzeriamo mettiamo pronome donde chiunque che una queste molti nostra ambedue me esso prima noi pertanto direi pistide esso prima differente che fatica ragazzi 31.414 punti uno straccio di punti vaffanbrodo no esso quella vi molte quella altro ognuno molte alquanto ma un tu schifoso uno medesimo qualcuno propri essi cui egli io ti amo io perché tu non me lo dai io però io ci credo io ci credo ci credo secondo me nei prossimi 45 minuti riuscirò a trovare tu e quindi avanti se questa queste tutto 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 prima differente noi peraltro dire pistide tutto prima differente vabbè poi pistide non lo so magari lo togliamo sotto dietro gessetto tutto prima differente io tutto prima differente io imitatore io mi che lo che lo che lo che è imitatore ogni tanto che intanto mentre che intanto però io imitatore ogni tanto che intanto però ogni tanto senza ripetizioni che intanto però che intanto però massimo giletti massimo giletti massimo giletti quindi cambiamo cambiamo sotto il sodio benzoato sotto il sodio benzoato non mi piace questa noi pertanto noi tipo un infatti mettiamo un avverbio noi infatti ci sarà noi ieri noi intorno noi ogni tanto noi forte noi vicino noi domani senza te domani noi domani ribadiamo noi domani verbo noi domani vedere noi domani vedere carbone sedano baby k noi domani vediamo baby k tutto prima differente io imitatore ogni tanto che intanto però massimo giletti divenire sotto il sodio benzoato non so non so non so no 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 boh vediamo che cacchio esce volevo no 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 No, no, noi parlare è spesso poco, senza te domani. Noi parlare è spesso poco, senza te domani. Noi parlare è spesso poco, senza te domani. Noi, domani, vedere vedi che tutto prima, un differente è l'imitatore. Ogni tanto, che intanto, però, Massimo Giletti di venire. Massimo Giletti di venire. Sotto il sodio ben cloato, sotto il sodio ben cloato. Grazie. Grazie. Grazie.